Ma bella a tutti ragazzi, sono Nappo322 e oggi siamo finalmente tornati in un nuovo video. Ragazzi, è da un anno che non faccio video. Non faccio più video perché sono stato... non mi apriva più Mobizen, questo programma che uso per fare video appunto. E quindi... non ho potuto fare video. Ho provato a reinstallarlo e disinstallarlo, ma non facevo... non succedeva proprio niente. E quindi... come dire... ci ho provato appena... Ci ho provato ieri e me l'ha fatto entrare. Va bene. Ragazzi, iniziamo subito su un video in Minecraft. Mi ho distrattato quasi tutti i giochi perché ragazzi non avevo quasi più memoria. Faccio questo video. Allora. Scusate se mi sento un po' male perché ho la febbre. Allora, apriamo un nuovo mondo. Io poi avevo anche una serie su Minecraft che ho fermato, quindi ora ragazzi si inizia da zero. Ok. Avanzato, infinito, sopravvivenza. No. Uah! Uh, uh. Ma perché non va? Ok. Ai Wars, sì. Ragazzi, poi farò anche Minecraft per PC appena mi sarò... ma perché mi sbaglio sempre? Perché? Farò anche, come stavo dicendo, farò Minecraft per... Allora, aspettate. Minecraft per il computer appena mi arriverà il computer, perché si è scassato. Eh. Lo so, c'ho una sfiga incredibile io. Ok, le coordinate a caso. E si inizia, ragazzi, sono molto agituato. Dove sono spawnato? Dove? Cos'è questo posto? Vabbè, vabbè ragazzi, iniziamo subito. Sono morto. Cos'è Ah, pensavo che era una chest. Iniziamo subito con raccogliere la legna. Appena avrò raccolto la legna riprenderò a registrare. Ci vediamo tra poco. Ok ragazzi, sono tornato e per voi saranno passati 2 secondi, per me 10 minuti, perché mi sono messo a prendere un po' di legna, c'è un creeper, ho paura, mi sono fatto casa, allora mi sono trovato un po' di carbone, mi sono fatto delle torce e con quello che mi rimane mi sto facendo la carbonella. Guardate quanta legna ho preso. Ok. Ho sprecato mezza accetta, mi sono fatto un letto, carino carino. Ho un creeper fuori casa. Dov'è? Dove sei, pezzo di mimi? Pezzo di merdica. Dove sei? Ma che corrono così veloci i creeper? Ragazzi, che poi... Se esplodi ti ammazzo. Vabbè, anche se ti avrà ammazzato, anche se non saresti esploso, però... Capita. Ok. No, no. No, sono morto. Sono morto, ragazzi. Perché avevo così poca vita? Ah, giusto. Giusto, perché un ragno mi ha attaccato la sera. Va bene. Poche parole. No, che sto dicendo? Cosa sto dicendo? Ok. Ora mettiamo a cuocere un poco di questo. E devo andare a fare un poco di cibo. Perché ne ho poco. Porca miseriottola. Mi serve uno. Uno solo me ne serviva però. Grazie, molto gentile. Molto gentile. Molto. Ok, mi trasformo questi 46 pezzi filamentosi. Che cosa? Va bene, va tutto bene. Non preoccupatevi, anche se non ve ne frega un cazzo di me, non preoccupatevi. Sto bene. Cosa sto dicendo? E ora... Ok. No ragazzi, questo qua è quello che faccio ogni giorno, quindi non spaventatevi se mi vedete un poco così, perché sono io proprio così. Ok. Ok. E ora che ho mangiato, aspetto un poco qui.
Aspetto che recupero la vita e noi ci vediamo tra poco. Ok ragazzi, ho recuperato la vita e possiamo partire all'avventura all'isola che non c'è. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Quant'era? Ok. Ragazzi, ora sto facendo questa cosa perché? Perché lo vedrete nel prossimo, non è vero, lo vedrete ora. Quindi dovrete soffrire ancora e ancora e ancora. E mi servono, ok, spreco questi 52 puntui. 26, dov'è? Dov'è? Non li vedo. A me piace costruire anche perché mi piace il rumorino di quando costruisce. Troppo serio. Troppo serio, troppo serio. Ragazzi, siamo a 9 iscritti. Dai che ce la facciamo ad arrivare a 10 iscritti, così farò anche lo speciale. Appena arriviamo a 10 iscritti, ragazzi, io farò lo speciale. Come l'ho detto, speciale. Lo speciale 10 iscritti. Ok. Farò lo speciale, non so di che cosa, poi vedrò. Vedrò un poco. Anzi, scrivetemi nei commenti cosa devo fare lo speciale. Che io lo faccio. Per voi. Per voi questo e altro. Ok, fine ok, l'ecchinaggio time, fine. Ok, possiamo. Che cavolo devo mettere? Faccio così e così. Poi metto questo qui. No, ho sbagliato. Fatemi vedere, fatemi vedere. Amici miei, devo distruggere questo blocco. Ok, va bene, va meglio. Molto, ma molto meglio. Qui spiano un poco. Tanto ora vedete cosa ci devo fare qui. Intanto che spiano ragazzi torno subito. Scusate se faccio la metà perché comunque ci richiede tempo. Non posso fare una puntata che dura 300.000 ore, anche perché ho una connessione di cacca io. Quindi vengo subito. Ragazzi, sono tornato, ok. È notte, quindi sono risceso sotto e vado a dormire. Buonanotte, buonanotte. Che domani ci sono le botte. Ok, a parte queste cretinate, due, ora vedrete cosa voglio fare. Però, ok, sì. Cioè, l'avrete già capito, credo. Qui ho messo lo spazio per quando troverò del ferro e mi farò del. Allora scusa, perché coltivo ora se non ho l'acqua? Perché? Perché la domenica mi lasci sempre. Scusate. Ok. Qui devo andare in caverna. Ok. Ragazzi, questa parte non la taglio. Ok. Vai, andiamo in caverna. Andiamo a lavorare. Scusate ragazzi, aspettate un attimo, devo dirvi una cosa. Aspettate che. Ok, no, non mi ricordo. Eh, Appena mi ricorderò la dirò. Ok. Madonna che mi chiamano. Ok, sono. Nabbo è morto. Sono 8 minuti che registro, ma sembra che registro da. Sono 8 minuti che per voi che per registro, però per me sono all'incirca. Saranno all'incirca 20, no, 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 sì, 20 no, è possibile. All'incirca una undicina di minuti che registro. Ma io li ho fatti i compiti. Il ferro! Vedi, i compiti portano fortuna. Ok, ho trovato del ferro, quindi. Che cosa è sta cosa? Per la miseria. La fortuna fatta in ferro. Saranno le nuove battute che useranno. Cioè, ma chi è? Come si chiama? Chi è? Aspetta, chi era quello? Aspetta, che l'ho studiato anche in storia. Chi è? Non mi ricordo il nome. Ah, ecco, chi è Dante Alighieri in confronto a me? Quelle mie parole sagge che ho detto prima.
Quelle erano parole sagge, cioè la fortuna fatta in ferro. Vedete? Le parole sagge dove mi portano? La fortuna fatta in ferro. Guardate ragazzi. Ragazzi, che cavolo di culo c'ho oggi? Oddio. E la madana? E la madana che cavolo ho trovato? Ragazzi, sono 2 minuti che sono venuto qui sotto e manca poco vi posso fare anche l'armatura in ferro. Anche se non mi dispiacerebbe. Se trovo il diamante è anche meglio. Però so che è impossibile. Perché siamo ancora a un livello basso. Perché parlo così? Perché? Vai, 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 olè. Lo so che ragazzi non ci vedrete niente, non vedo niente anch'io, solo che non voglio sprecare le torce. Anche se c'ho carbonella in infinità, però. Ragazzi, le torce sono sempre torce. Ecco, mi sono messo paura, raga. Mi sono messo paura questo piccone di cacca. Io lo ammazzo. Vabbè, ragazzi, scusate. C'è un pochino rompiscato quando devo risalire. Perché devo sempre, perché sbatto la testa. Guarda. E ta. E za. E za, e za, e za, e za. E ciao. E ciao amore, ciao amore, ciao. Ciao amore. Spero non mi daranno il copyright per quello che sto cantando, però. Forter Segars. Fotte essenzialmente e direi anche tanto seghetta. E io ora, sai cosa vi dico ragazzi? Che cosa vi dovevo dire? Ah sì che, ecco aspettate che ora ve lo dico. Distruggo sto coso e ve lo dico. Allora ragazzi, allora, risale. Ok. Ok, per oggi è tutto ragazzi, noi ci vediamo in un prossimo video. Finalmente sono tornato su YouTube e bella la prossima.